Buonasera a tutti. Io, forse non mi conoscete, io sono Fabrizio Artero e faccio parte di un'associazione di Settimo che si chiama Potenziali Avvocati Multimediali, ed è un'associazione che ha fra i membri fondatori Gabriele Vacis e Roberto Tarasco, con cui Tazio Brusasco è molto molto legato per una serie di progetti. Forse Tazio voi lo conoscete, insomma, perché è parte di questo movimento, e ci ha avvicinato me per leggere una poesia di Martin, e quando ho ricevuto questa poesia in realtà la mia mente è andata per caso a un ricordo molto molto flebile, ma che doveva essere molto molto vivo, perché nella vita capita spesso appunto di perdere qualcuno di caro e di cercare di ricordarlo con la musica, con l'arte, con la poesia, insomma è il significato di quello che facciamo, dell'arte, è proprio il ricordo molto spesso, no? Di ricordare l'assente. C'è anche una poesia di Montale, mi sembra, che dice: assente in questa plaga che senza di te si consuma, io ti presento, no? E quindi in questa poesia mi ha fatto ricordare per caso una canzone che abbiamo suonato in gennaio con la mia band, una band che si chiama Il Buio sul Piazzale, che è qua di Torino, che è nata proprio per ricordare un amico scomparso in un tragico incidente, ed è una canzone di Giorgio Canali che si intitola Morire perché. E la nostra poesia, appunto, la poesia che leggeremo stasera, che si intitola Morire come fosse coraggio, che leggeremo in un duetto io e Sebka, è un'anafora di questo morire, no? Un po' come la canzone di Giorgio Canali, e perciò adesso ve la proporremo in un duetto improvvisatissimo. Morire a pelle, pelle a pelle. Mourir contre ta peau, mourir à plein poumon. Morire senza un rimpianto. Mourir sans un regret. Morire per il piacere di incontrare la vita dalla parte degli uccelli. Mourir pour le plaisir de rencontrer la vie du côté des oiseaux. Morire in uno sguardo. Mourir dans un regard. Morire nello specchio di un lago salato. Mourir dans le miroir d'un étang d'eau salée. Senza vedere l'altra riva che si allontana. Sans voir l'autre rive qui s'éloigne. Morire scoppiando a ridere. Mourir d'un éclat de rire. Morire come avere paura di andare più lontano, più bello. Mourir comme avoir peur d'aller plus loin là où c'est plus beau. Morire per non cadere più in basso del basso, dall'alto della cima più alta. Mourir pour ne pas tomber plus bas que bas, du plus haut, du sommet le plus haut. Morire come fosse coraggio, ispirando la vita. Mourir comme un courage, en inspirant la vie. Morire in piena tempesta, pieno di rabbia e di voglie. Mourir en plein orage, plein de rage et d'envie. Morire d'aver vissuto. Mourir d'avoir vécu. Morire d'aver ricevuto e d'aver dato tanto, che non si darà più perché si è dato tutto. Mourir d'avoir reçu et d'avoir tant donné qu'on ne donnera plus parce qu'on a tout donné. Morire in disaccordo, in un accordo perfetto. Mourir en désaccord dans un accord parfait. Disincantare la vita per andarsene, infine, in punta di piedi. Désenchanter la vie pour enfin s'en aller sur la pointe des pieds. Partir sans prévenir. Preavviso.